Mi alzo con le palpebre infuocate, la fanciullezza smorta nella barba cresciuta nel sonno, nella carne smagrita, si fissa con la luce, fusa nei miei occhi riarsi. Finisco così nel buio incendio di una giovinezza frastornata dall'eternità. Così mi brucio, è inutile pensando, essere altrimenti, imporre limiti al disordine. Mi trascina sempre più frusto, con un viso secco nella sua infanzia. Verso un quieto e folle ordine, il peso del mio giorno perso in mute ore di gaiezza, in muti istanti di terrore. Grazie. Grazie.